Il progetto del tavolo elica è nato quando Paolo Torresan è venuto a trovarmi in ufficio con un campione simile a questo, più piccolo, per farmi capire le qualità della loro lavorazione e cosa riuscivano a fare. A portare il travertino ad uno spessore di 2 mm, incollarlo sul vetro e poi vedere come questo travertino, messo in controluce, diventava completamente diverso, pur rimanendo sempre se stesso. Poi c'era anche il touch, adesso lo chiamano touch, è il tocco, che è così bello da essere sensuale. E da qui come non innamorarsi di questo materiale, come non innamorarsi di un'azienda che lavora così bene. L'incontro con l'architetto Criveller è stato per noi straordinario. Ci ha spinto ad andare oltre la consuetudine, ma in particolare quello che tutti noi abbiamo di più apprezzato in lui è stato il suo approccio al travertino. Il travertino è un marmo che impone umiltà e l'architetto Criveller effettivamente sin dall'inizio ha avuto questa straordinaria modalità di approccio. Appunto, si è avvicinato al travertino e a noi con umiltà. Io ho solo messo in ordine le loro idee, cercando di far capire quali erano le loro capacità e il tavolo le manifesta. Paolo Criveller ci ha chiesto di andare in effetti oltre, di realizzare quindi lamine di estensione ben più ampia di quella che avevamo pensato inizialmente, ma non solo. Il desiderio è stato quello di sfruttare il più possibile la caratteristica che è naturale nel travertino, la presenza della cavità che non è più nascosta, è bella, evidente, che ha reso ovviamente estremamente più difficile realizzare lamine dello spessore di soli 2 mm, ma che ha potentemente valorizzato il travertino per la sua vera natura. Ecco perché nel tavolo ci sono 6 lastre così. Facciamo le gambe e una parte del top. Le gambe sono robuste, le riusciamo ad inserire senza neanche una vite, essendo poi rapidi così nella fase di montaggio. E nel sopra, come un vassoio, mostriamo questo travertino che ha uno spessore di 2 mm. Uno degli aspetti che alla fine ho apprezzato particolarmente del tavolo elica è il fatto che, essendo presente anche il vetro, viene spontaneo avvicinarsi alla superficie del tavolo per guardarlo in controluce. E ci si accorge, nell'osservare le porosità e il riflesso dello specchio all'interno di queste cavità, che sembra quasi che ogni cavità sia riempita d'acqua. Nato per Timing Stone, questo tavolo è una lettura del tempo. Qui ci sono millenni di sedimentazione. La natura ha lavorato per millenni qui.
Il travertino è una materia lapidea eccellente anche nell'essere testimone. Testimone inteso come un qualcosa che è capace di trattenere un ricordo e di mantenerlo nel tempo. Quelle cavità, quei vuoti presenti nel travertino, in realtà un tempo erano occupati da un qualcosa. Il tavolo con il travertino diviene un testimone permanente ed istantaneo di tutto questo, un tempo condensato in un istante.